il Napoli lo sta facendo veramente. Signori, il Napoli vuole aprire, secondo Alfredo Pedullà, ricordatevi, secondo Alfredo Pedullà, allo scambio Federico Chiesa per Di Lorenzo. Giovani, buongiorno e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926. Per prima cosa iscriviti al canale, è gratis. In descrizione trovate tutti i link, Telegram soprattutto, perché lì avrete le notizie H24 sul Napoli. Detto questo, partiamo subito con questa notizia bomba che è stata sganciata da Alfredo Pedullà e che potrebbe trovare i suoi riscontri veritieri nei prossimi giorni, ovvero, perché io dico nei prossimi giorni? Perché oggi c'è l'incontro fra Conte e Giuffredi a Castelvolturno, lo riporta Sky Sport 24 ragazzi, quindi non una testata giornalistica a caso. Quindi oggi ci dovrebbe essere questo famosissimo incontro che io già ve ne avevo parlato, se non sbaglio sabato pomeriggio ve lo dissi e vi dissi ragazzi dobbiamo aspettare martedì. Martedì ci sarà il colloquio fra Conte e Giuffredi, lì si capirà se Capitan Di Lorenzo vuole rimanere a Napoli oppure, come si dice, abbia già un accordo con la Juventus. Se Di Lorenzo ha questo accordo con la Juventus, noi lo ringrazieremo, gli stringeremo la mano e gli diremo grazie per lo scudetto, ora te ne puoi andare perché il tuo l'hai fatto. Se devi continuare a giocare come hai giocato la scorsa stagione, se vuoi andare in una squadra dove nessuno ti fischia, perché a questo punto sei contro la critica, perché il ragazzo non sopporta la critica, ragazzi, che dopo un anno che avete fatto tutti, e dico tutti, nell'SSC Napoli una stagione di merda, lo possiamo dire tranquillamente, di merda, volevate fare i padroni? Bene, volete fare i padroni? Vi siete presi la merda da parte dei tifosi, anche da parte mia, perché io l'ho detto, in parte la colpa, in grandissima parte la colpa ce l'hanno anche i giocatori, e quindi se vuoi andare in una squadra dove nessuno ti dice niente, stavamo dicendo, scusatemi il tagliacuci, c'era gente che entrava e usciva dalla casa, dal salone e non mi sembrava il caso. Comunque stavo dicendo, vi siete presi le vostre responsabilità, chi vuole andare via, vada via, non c'è nessun problema, basta che porti l'adeguata offerta. Attenzione perché si parla di Federico Chiesa al Napoli e si sta facendo un grande ragazzi, secondo me, lavoro da parte di Manna, perché dice anche Alfredo Pedullà, Chiesa, come io credo, ovvero come credo, aprirà al Napoli a breve, perché ieri ha detto anche le testuali parole, contatto tra Conte e Chiesa, il tecnico salentino ha chiesto a classe 97 la sua disponibilità ad un trasferimento al Napoli. Sappiamo tutti la situazione di Chiesa, com'è con la Juventus. Chiesa, così sembra, voglia andare via dalla Juventus. Io l'ho sempre detto ragazzi, quando ci sono gli europei, secondo me i giocatori fanno trapelare poco, pensano più a giocare giustamente all'europeo che salvo poi fare calciomercato interno, perché poi ragazzi si vedono tutti i giocatori, si vedono i giocatori dell'Inter, della Juve, del Milan, della Roma, addirittura ieri era accerchiato Di Lorenzo da 3 giocatori della Roma e qualcuno ha scritto, qualche tifoso della Roma ha scritto vedi stiamo lavorando per portare Di Lorenzo a Roma. Ragazzi, io ve l'ho detto, staremo a vedere perché questo incontro ci dovrà essere, però come dice Alfredo Pedullà, e ora vi riporto anche la notizia, che lui dice, qui Gianmarco Giordano dice Chiesa preferisce il Napoli rispetto alla Roma, forse perché il Napoli, non ti parlo di progetto, ma come tecnico, forse aver portato Conte a Napoli per i giocatori è un motivo per dare di più, ecco. Io la penso così, a differenza di De Rossi, senza nulla togliere a De Rossi, ragazzi, che ha fatto un lavoro buonissimo, buonissimo a Roma da quando è arrivato. Una cosa a Mourinho, caro Mourinho, sei ridicolo, sei veramente un allenatore ridicolo e io già l'ho detto che te dopo quel famoso triplete vinto con l'Inter, vinto anche con un pochino di fortuna, lo possiamo dire, il gol in fuorigioco, il gol tolto al Barcellona e vabbè, tralasciando quello, tu dopo il triplete hai fatto proprio un calo, bruttissimo calo, no? Vabbè, tralasciamo questo. Si è andato a dire
ai giornalisti: io sono andato via da Roma perché la Roma non voleva vincere. Cazzo, però quando eri alla Roma i soldi te li sei presi della Roma, bimbo mio, forse perché te non ti sei mai posto il problema di dire: io non c'ho un gioco, mi devo applicare, devo studiare un pochino un Gasperini, un Inzaghi, uno Spalletti, un Guardiola, per vedere Klopp, per vedere un po' come si gioca il calcio moderno, no? Ecco, lui non si è aggiornato e ora le colpe le ha date alla Roma. Cioè, qui si cade veramente nel ridicolo. Comunque, stavamo dicendo proprio di Federico Chiesa, che Alfredo Pedula dice: scambio Chiesa di Lorenzo, per la Juventus ci potrebbe essere un conguaglio di almeno 15 milioni, ovvero il Napoli, se vuole arrivare allo scambio fra Chiesa e Di Lorenzo, il Napoli deve dare 15 milioni. Qual è la cosa che a me puzza di questo scambio, ragazzi? A parte i 15 milioni, che secondo me Di Lorenzo ha una stima di 20 milioni all'incirca, a questo punto tu mi dici che Chiesa vale 35 milioni dopo che ha fatto delle stagioni non al top. Quindi ecco, mi sembrerebbe strano che Napoli cacci 15 milioni più Di Lorenzo per arrivare a Chiesa. Non lo so, ragazzi, non lo so, sono sincero, non lo so dove voglia andare a parare questo Napoli, però la squadra la sta costruendo. Si parla molto di Hermoso in questi giorni, si parla molto di chiusura molto vicina, addirittura ieri Repubblica, se non sbaglio, parlava di chiusura molto vicina per Hermoso, sono ai dettagli, ma sappiamo che i dettagli del Napoli possono durare anche 2 o 3 settimane, lo sappiamo, non ci nascondiamo sotto questa cosa. Ecco, io l'unica cosa che vorrei da questa società, se uno non vuole più rimanere a Napoli, mandatelo via, ragazzi, vi supplico, mandatelo via, non teniamo i giocatori contro voglia, perché poi si vede come questa stagione ognuno ha fatto il cazzo che gli è parso, ognuno voleva fare il fenomeno quest'anno, quello per dirti, anche se voleva fare il fenomeno, voleva camminare in mezzo a campo, l'ha fatto tranquillamente. Attenzione, Cop Miners salta Euro 2024, centrocampista si era infortunato nel riscaldamento della partita contro l'Islanda. Attenzione, Cop Miners rotto, si è rotto Cop Miners. Anzi, siccome stiamo parlando di Chiesa, Juventus, ultima ora, si avvicina Douglas Luiz dall'Aston Villa, operazione da 15-20 milioni più Ealing Junior e McKennie. Quando io vi dico che la Juventus non ha i soldi per il calciomercato, e questo motivo qui, per arrivare a un giocatore ha dovuto mandare via McKennie, che è stato uno dei migliori centrocampisti della scorsa stagione nella Juventus, e Ealing che vabbè non ha fatto quel che ha fatto, è stato un mezzo flop Ealing Junior, però vedi, se vogliono comprare i giocatori sono costretti a vendere, e questo attenzione, perché il Napoli non ha bisogno di vendere i giocatori, perché il Napoli i soldi ce li ha, va bene? Quindi occhio veramente. Allora, andiamo in chiusura di video. Qualcuno mi domanda sempre: ma questo viene, quello viene, quest'altro viene. Ragazzi, mo si era parlato di Dovbyk, sapete tutti, Dovbyk, buonissimo attaccante e tutto quello che vi pare, attualmente, che sta giocando nel girone attualmente, ma secondo Sky Sport DE, quindi Sky Sport tedesco, l'Atletico Madrid ha superato il Napoli e c'è un principio d'accordo con gli spagnoli. Principio d'accordo, ragazzi, non è che significa che a questo punto va sicuro, perché Dovbyk negli ultimi giorni aveva rilasciato un'intervista dicendo: il mio procuratore ci sta parlando, potrei andare a giocare anche in Italia, potrebbe essere un'apertura al Napoli, non lo sappiamo. Comunque vi volevo far vedere una cosa. Io vi ho detto il canale di Telegram, guardate, questi in questo momento Popovic che si sta allenando, ragazzi, vedete? Popovic mette massa, e questo lo trovate, ragazzi, sul gruppo Telegram. Se volete passare, è gratis anche quello, non c'è nessun problema. Se volete contribuire al canale, questo lo dovete fare voi, io non obbligo nessuno, ci sono gli abbonamenti. Se vi volete abbonare, vi potete abbonare tranquillamente da 99 centesimi al mese. Se volete vi abbonate, se non volete basta l'iscrizione, non c'è nessun problema. Detto questo, appena avremo novità di questo incontro fra Conte e Giuffredi, porteremo novità. Quindi ragazzi, attivate la campanellina, perché più tardi di sicuro arriveranno aggiornamenti per quanto riguarda questo incontro che c'è stato
fra Conte e Giuffredi. Se arriverà in serata faremo un video in serata, ragazzi. Ora vediamo un pochino come mettere i video. Alle ore 18 ora vediamo se riuscirò a fare uscire un altro video. Comunque noi ci vediamo più tardi. Waiu, attivate la campanellina, sempre e comunque Forza Napoli, dal vostro Neapolis 1926. Ciao Waiu.